Paolo guarda che regalo che ti ho fatto Ciao Paolo, stami bene, vedi di tornare presto Hai visto? Raverino l'abbiamo beccato Il tuo fratellone Come va? Vai! Potevi dire che ti filmavo io prima Quando giocavi te Te lo ricordi Paolo Cianco? Sì Mi saluta allora, dici ciao Paolo Paolo ciao Adesso poi lo vedi? Paolo, eri un buon giocatore Un po' meno di me però Grazie Ma lui mi ha detto che lui Sto qua è uno Il primo giorno siamo vicino